diversi ma simili, yeah, yeah. Diversi ma simili, yeah, yeah. Diversi ma simili, yeah, yeah. Tanto atteso e finalmente ci siamo. Diamo il via ufficiale della prima puntata di Acumacca. Buonasera a tutti, benvenuti, sono le 21:06 e come ben promesso da questo lunedì vedrete e sarete insieme a noi con questo nuovo appuntamento. Allora, io vorrei un attimino dare la buona serata a tutti coloro che in questo momento ci stanno guardando sul canale 75 del Digitale Terrestre. Buonasera a chi ci sta ascoltando in radio, ricordiamo sempre FM 103.7, ricordo anche che Bella Radio la potete ascoltare anche in DAB, blocco 10C. Adesso ragazzi collegatevi tutti su TikTok perché oggi sarà diverso rispetto a quello che di solito siete abituati a vedere. Da un'idea di Salvo Scibilia nasce Acumacca, puntata dedicata interamente agli artisti versus TikToker, perché oggi quello che succede è proprio questo e da qui è nato un grande dibattito. Vorrei salutare anche tutti coloro che in questo momento ci stanno seguendo su TikTok. Tra l'altro ragazzi voglio 5 minuti dedicarmi a voi perché ho letto prima di iniziare la puntata tantissime domande e vi spiego subito cosa fare. Oltre che stare su TikTok con noi, perché sarete voi i reali protagonisti, dovete partecipare, dovete scrivere, leggeremo quello che scrivete. Se avete voglia di fare qualche domanda ai nostri ospiti lo farete, tra pochissimo li andrò a presentare, ma potete anche seguirci in TV. Scaricate l'app sul vostro cellulare o sulla vostra TV, basta avere una TV collegata su internet. Entrate su Play Store o Apple Store, scrivete Bella Radio, scaricate l'applicazione, in questo modo potete vederci. Qualora non ce la fate, perché già ho letto che in molti non ci siete riusciti, non vi preoccupate, faremo un video dove spiegheremo anche come fare per le prossime puntate. Qualora non ce la fate potete collegarvi su Facebook nella pagina di Bella Radio, perché su Facebook siamo in diretta e vedrete proprio tutto quello che si vede in TV. Quindi anche se non riuscite a scaricare l'applicazione, andate su Facebook l'avete tutti sul vostro cellulare, scrivete Bella Radio TV e lì c'è la diretta aperta, quindi potete vedere anche lì, anche perché oggi ci saranno degli ospiti, artisti, cantanti in collegamento con Skype e quelli li potrete vedere solo tramite la TV. Quindi scaricate l'applicazione, seguiteci ovunque e io darei subito il benvenuto ai nostri ospiti, artisti versus TikToker. Iniziamo con Rosario Di Stefano, buonasera. Buonasera, ciao Mary, ciao. Come stai? Tutto bene, grazie dell'invito. Finalmente stasera avrò la possibilità di dire quello che penso sulla categoria dei TikToker, ma non adesso perché vado subito a Iole. Buonasera Iole, benvenuta. Buonasera. Un'altra bravissima TikToker, tutta nostra, artista, e dopo parleremo anche con te, vogliamo sapere cosa pensi. E poi una buona serata a Rocco Lanza. Buonasera a tutti. Il Rocco che sarà l'ospite, uno dei nostri ospiti fissi. E buonasera anche a Fefè. Buonasera a tutti. Come stai? Io sto abbastanza bene ed è un piacere essere qui con voi. Allora, vorrei subito scusarmi perché noi avevamo già annunciato che gli ospiti fissi di ogni puntata sarebbero stati Rocco insieme a Lidia. Lidia questa sera purtroppo non è potuta essere qui per problemi suoi personali, ma non vi preoccupate, nelle prossime puntate sarà presente. Ci teneva tanto a essere qui nella prima puntata soprattutto, ma purtroppo è stato un impegno alla quale doveva per forza partecipare, perché voi sapete che Lidia a queste cose ci tiene. Quindi prossima puntata sarà con noi. La salutiamo a Lidia ed è come se sei con noi Lidia. Ciao, Lidia. Ti mandiamo un bacione. Ciao Lidia. Allora, noi abbiamo tutti i cellulari, salutiamo tutti coloro che sono collegati, che sono davvero tantissimi. E iniziamo immediatamente quella che è la prima puntata di oggi, visto che comunque su TikTok è nato un vero e proprio dibattito che sta andando ad oltranza da mesi e mesi. Ci sono gli artisti che sono coloro che hanno sempre fatto spettacolo, coloro che sono sempre stati nel mondo dello spettacolo. E oggi grazie a TikTok si è data visibilità anche ad altre persone che non sono mai state nel mondo dello spettacolo, ma grazie al loro modo di essere o al loro modo di presentarsi sono riusciti ad acquistare visibilità grazie a TikTok. Quindi vorrei un attimino capire, ragazzi, cosa succede. Ma non succede niente, partendo da me. Posso cominciare io? Diciamo, ovviamente... non c'erano dubbi. Scusate. A me però mi sa che lo spettacolo
lo stiamo dando e facendo noi di TikTok. No, sì, questo senza dubbio. Devo dire che è un bello spettacolo vedere alcune cose. Io vi faccio i complimenti anche perché devo dire TikTok, come diceva Mary Milani, sta dando la possibilità a tutti di parlare, però aggiungerei proprio tutti. Quindi quando dico proprio tutti, dico magari qualcuno potrebbe stare al proprio posto, perché questo TikTok sta dando alla testa e la gente per follower sta facendo delle tragedie greche, che questo non dovrebbe esistere. Poi però riconosco a TikTok, visto che oggi io mi ci trovo, ho fatto anche un pezzo che si chiama Cuttiglio, che grazie alla papalata che io ho voluto intenzionalmente dire, no? Che io davo la possibilità ai TikToker di venire con me nella mia trasmissione, devo dire che tutto questo poi alla fine male non ha fatto, perché è nata adesso Akumaka e c'è una collaborazione, però sempre devo dire che con tutto che c'è la collaborazione, devo dire che poi alla fine il TikToker ha dei limiti, no mentali, che in alcuni casi li ho anche visti, però dico ha dei limiti, quindi c'è un momento dove poi il TikToker dice: oh, ma che cosa devo fare? Fondamentalmente è questa la cosa. Rosario, non ci scordiamo che tu mi avevi preparato un contratto. Vero, ovvio. Per la tua radio. Vero. Dove la mia io trasmissione non è mia la radio, diciamolo, perché conosco il direttore. Radio potrebbe anche nervosissimo. Dove tu hai il tuo programma. Sì, ovvio. Dove io potevo decidere certo, venire, con non venire. Vero, tutto quindi, ovvio. E io ho rifiutato soltanto perché tu, facendo una live in comune per annunciare, diciamo, questo. Però vedi cosa ha causato sta live, Rocco? Ma che stai solo danno, Rosario? No, non ho fatto danno, solo ho fatto danno. uscire tutti gli altarini, non eravamo qui se io facevo danno. No, già. Mi sono anche fatto una cortesia. Magari Italia 1 già ne stavano chiamando. Allora, scusatemi se mi intrometto, voglio aprire una piccola parentesi. Sì, allora, quello che parlano sono i numeri. E allora, giusto, oggi giusto. la TV è morta, e ti dico un esempio che è successo a me personalmente. Sì, qualche mese fa mi si rompe la TV della stanza da letto e io, convinto di andarla a comprare subito l'indomani, ma mi sono reso conto che da un mese che questa TV a me non interessa di andarla a comprare, perché non ne sento il bisogno, perché la sera mi metto a letto con il telefono. Quindi oramai voi della TV, tu che ti senti un grande artista, ma artista di che cosa? Per fare capire, di una televisione che non guarda più nessuno. Ovvio. Quindi quello che infatti sono stato così intelligente da chiamare un programma Cuttiglio e avvicinarmi verso il mondo TikTok. Però lo faccio tu sei sempre. Intelligente, tu sei sempre stato intelligente. Grazie, Rocco. Però dico, mi sono avvicinato al mondo TikTok, però dandomi dei limiti, perché riconosco che a certi limiti non ci riesco ad arrivare. Quindi, Caruso, non ce la faccio. Quindi sto nel mio e va bene così. Ma secondo te, bella radio, scibiglia, picchini vosa, no? Perché fate numeri, ma la cosa è. Non parlo più, l'hai detto tu. I TikToker si devono sfruttare. O sono i TikToker che stanno sfruttando il momento? No, io le narriri ripicca cosa è che è inutile per tu ti metti e mi dici: Rosario, non ti nervosire che a poi mi partono i 5 minuti. Rosario, no, aspetta, no. Allora, dobbiamo capire del perché. Allora, il vostro è un momento. Assolutamente no. No, aspetta. Lo sai qual è la cosa che ti dà più rabbia? Lo sai qual è la cosa che secondo me ti dà più rabbia a te? E allora, in televisione, come tu ben sai, meglio di me, dato che ci sei più addentrato sicuramente, io con la televisione non ho niente a che fare. Per lavorare in televisione devi avere delle certe portate, devi avere delle certe conoscenze. TikTok invece è una piattaforma che dà un'occasione a tutte le persone. A tutte le persone. A tutte! Anche perché è una piattaforma. La visibilità di TikTok superato di gran lunga. Lo so, è una piattaforma meritevole. Ma a tutte danno la possibilità. Ma tu l'hai caputo, cari miei, mi fermo, ne vogliono fatti fotografie. Rocco, ma tu non lo sai però. Rocco, i vicini, yo. Sì, tu ti puoi fare tutte le foto che vuoi, ma il vostro è un momento. Se TikTok domani chiudesse, no? Se TikTok chiudesse, voi cosa fate? Io continuerei a lavorare, farei radio, televisione, teatro, tutto il resto. E mi chiamerebbe la televisione e tutto il resto, perché sono sempre Rocco e TikTok, si ricorderanno. TikTok non c'è più e chiamano Rocco e TikTok. Io chiederei ai nostri follower di sapere se la TV secondo voi morirà, come dicono in questo caso, o se siete delle persone che comunque oltre TikTok vi piace anche guardare la TV. Vogliamo capire cosa pensa il pubblico di questa cosa. Ha ragione Rosario che dice che comunque
comunque la TV continuerà ad andare avanti. E vedi, qui dicono no, io amo la TV, la TV non morirà mai. C'è chi dice se non chiude TikTok sì, Rocco numero 1, tanti che dicono Rocco. Poi c'è qualcuno era per che scontato, no, io vorrei dare anche parola al pubblico, perché comunque il pubblico fa parte di quello che voi state... Il pubblico è sovrano, come dovrebbe essere il popolo sovrano, ma non considerato una cosa, che su TikTok sicuramente c'è un certo tipo di pubblico. C'è anche chi dice dipende da cosa guardi. Poi, capito? Su TikTok si fa solo cottiglio, per questo io intelligentemente da artista ho sfruttato il momento e fondamentalmente sfrutto anche la scia dei miei occhi. Aspetta Rosario, aspetta. Io vi sfrutto, non vi sfrutta poi, sfrutto il momento, perché tanto quando finirà il cottiglio mi faccio un altro programma. Cosa spacca? Twitch? Ma tu fai una cosa, scusa, questo lo faccio e tu fai una cosa, Rosario, chiedi a questo rullo da 2 o 3 mesi arrestato su Sana visto televisore. Ma è normale, il rullo che vi segue sono soltanto persone che guardano TikTok. Qui stai andando anche contro guardano solo TikTok. Chiudetemi il microfono di tutti, perché a questo punto io vorrei andare a presentare la canzone di Rosario Di Stefano, perché anche lui dovete sapere che ha deciso di creare un brano che andrà su TikTok. Scusami, ma te la fatta e messa su TikTok. Esatto. L'ho fatta apposta per tutta quella che hanno creato, perché Rosario Di Stefano è intelligente. Sì. E ha creato tutta questa situazione su Cuttiglio, perché quando è nata tutta questa situazione Cuttiglio, alla fine io ho visto che, come dice Rocco Lanza, e quindi devo dare, gli devo dare il merito, che più litighi su TikTok, più se io adesso gli do un colpo di martello a Fefe, facciamo 3.000, ma non è questo. Non c'è bisogno. Vabbè, comunque sia. Cantiamo la canzone, la presentiamo ufficialmente. Cuttiglio, andiamo. Ma sapeste la figlia Maria che se ne fu io? Bella madre, ma come succede io? Andiamo tutti a un bello posto. La figlia Franco, licenziano. E picchi? Ma come picchi? Faceva il TikTok mentre che portava l'autobus. Ma è davvero? Ma che mi sta dicendo? Su voi sapere che succede? A Duma radio che tu conto io. Ti conti fatti di peri. Caiunda poi ci metti tu. Picchi la gente vuole cottigliare. Si vuole fare i soli fatti me. Cottiglio, sì, cottiglio. Se vuoi sapere cose peri. Ven a cottiglio che tu conto io. Ormai su tutti i vari sparitteri. Tu spari mica poi ti sparo io. E siamo tutti pari in bacciglieri. Paramo tutti parare live. Sotto i miei tu a parare quando vivi t'affocare. E la lingua t'assiccare, le scalite a surubare. E su ti pare che taglietto, perché manchi di rispetto. Rispetto è misurato, come te l'avevi buttato. Ma non ha caputo una cosa, caputi più sogno io. Adesso io incoraggio i cose anziché riempire in da faccia, a chiani in da live e moricità. Aspetta un attimo, un pare perché sogno che andame live condivisa. Ora giuro che hai un pare 600 ospiti in pare. Tanto! Sara, chiaro! Pare, chiamato! Grazie. Rosario Di Stefano e Cuttiglio presentata ufficialmente. Siediti, perché voglio sapere. Posso ringraziare un attimino, posso ringraziare il produttore Sonny Spartà, che ha voluto a tutti i costi che questa canzone, che Sonny DJ, che questa canzone veniva esposta, che fosse proposta, perché è stato il primo Sonny a dirmi cantala tu, che sicuramente da artista riscuoterai più successo. Poi sinceramente un bel pezzo. Però, sinceramente un bel grazie pezzo. Rocco, grazie, detto da te, non dovevi. Voglio rispondere anche a tutti coloro che continuano a chiedere nella live la canzone di Rocco. Ragazzi, sta ultimando il video, giusto Rocco? Al microfono. Massimo 2 settimane e saremo pronti. Esatto, quindi anche quella arriverà. Perché ci sarà una sorpresa nel video che non voglio svelare. Stop.
Vedremo. Allora, noi adesso sono le 21:20, se non sbaglio dovremmo avere il primo collegamento con il primo ospite della serata, perché come abbiamo già annunciato durante le varie dirette che abbiamo fatto, ci sarebbero stati anche dei cantanti napoletani, artisti che sarebbero stati presenti all'interno del nostro appuntamento, anche per vedere un attimino cosa pensano cantanti napoletani e non solo di quello che sta succedendo oggi con TikTok. Nel frattempo, ragazzi, se voi avete qualche messaggio in particolare alla quale volete rispondere, potete benissimo dirmelo. Ok, siamo pronti per il collegamento Skype. Il primo ospite di oggi, non so se lo presentiamo direttamente con il collegamento o con il brano. Con il collegamento il brano lo andremo ad ascoltare dopo. E allora ditemi appena risponde, così vado a dare il benvenuto. Ci siamo? E allora io andrei subito a dare il benvenuto ad un artista che conosciamo molto bene anche qui su Bella Radio, un cantante che amiamo e amiamo tanto. Buonasera Ciro Marra. Buonasera. Ciro, Tutto aspetta bene? che il telefono non ti prende bene e non ti sentiamo. Allora, mi sentite? Adesso sì, ciao Ciro. Ciao a tutti, buonasera, tutto bene? Tutto bene, tu come stai? Io tutto bene, grazie. Ci siamo visti da poco durante il concerto che c'è stato di Marco Calone al Palaghiaccio, straordinario come sempre, Ciro. Grazie, e ci rivedremo perché poi io torno a gennaio a Catania, quindi... Verrai per l'altro spettacolo, Rocco aiutami, sarà presente. Il 4 gennaio Ciro ha una festa privata Ok. a Castel di Utica. Tra l'altro, Ciro, lo possiamo dire, in Sicilia ti amano davvero tanto. Sì, ma infatti anche molte persone me lo scrivono nei commenti, su Facebook, su Instagram, su TikTok, insomma su tutti i social. Su tutti i social. Chiaramente è una cosa che mi fa molto piacere, anche perché lo sappiamo, lo sanno i catanesi, lo sanno i napoletani, Catania è simile a Napoli, Napoli è simile a Catania, quindi ormai mi Le trovo terre benissimo. dei due vulcani. Esatto, ma non è solo questo, è un insieme di cose, quindi è vero. proprio la particolarità nel modo in cui ci comportiamo, insomma una serie di cose. È verissimo. Ciro, senti, tra un pochino mi dirai un po' quelle che sono le news di Ciro Marra. Prima vorrei renderti partecipe all'interno di quello che sta succedendo qui nei nostri studi. Come puoi ben vedere c'è una persona che ti vuole un bene dell'anima, che è Rocco, che è qui insieme a noi. Ciao, ovviamente. Ciro. Ciao. Poi È Rocco, Fefe. Fefe, dall'altro Ciao, lato Ciro. abbiamo Iole e Rosario Di Stefano. Ciao, Ciro. Volevo Ciao sapere, Rosario. Ciro, cosa ne pensi tu dei TikToker? Artisti versus TikToker? Ma io in realtà la penso in modo molto semplice. Allora, partiamo dal fatto che io, per quanto mi riguarda, ognuno fa quello che vuole. Quindi io sono per la libertà di pensiero, insomma. Quindi partiamo da questo presupposto, che è una cosa fondamentale, perché alla fine la vita ognuno sceglie la propria vita. Insomma, per me basta che non si cade non nel trash, più che altro nella volgarità, perché poi vedi, comunque al giorno d'oggi sappiamo che anche i bambini usano molto i social, ma bambini di 3, 4, 5 anni. Quindi penso che poi i bambini possano prendere un esempio Questo è quello che sbagliato dicevo io quando dicevo che parlano proprio tutti. Ma senti una cosa. No, ma li usavo anche io, perché anche io sono un nativo digitale. Io sono nato nel 2004, quindi sono un nativo digitalissimo, perché però non oso immaginare i bambini che nascono in questi anni, no? Che sono ancora... Scusa Mary, posso fare una domanda? Dove posso fare nascere anche una polemica, facendo i complimenti a Ciro, voglio dire Ciro che è un si distingue, lui lo sa, lo apprezzo e quant'altro. Voglio fare una domanda io a Ciro. Ecco, se tu avessi una serata, no? E invece di avere te, che sei un cantante comunque tra l'altro molto bravo, ti faccio i miei complimenti, ma tu sai che ti apprezzo, gli organizzatori ti chiamassero una settimana prima per dirti che, mettiamo caso che te il tuo cachet è 1.000 euro, e dirti che con 200 euro hanno chiamato un TikToker, tu come ci rimarresti? Ti sottolineo che mi hanno tolto 5 comuni perché dovevano lavorare i TikToker. Allora,
in certo senso ti può dar fastidio, perché poi vedi comunque magari... No, perché è brutto quando i comuni ti dicono io col tuo cachet pago 5 TikToker, è stato un attimo umiliante, no Rocco? Diciamo di sì, in parte è umiliante, però alla fine la scelta la fanno. È la realtà dei fatti, purtroppo. Ma a Napoli cosa pensano dei TikToker? In realtà è una risposta che non ti so dare, perché penso che ce ne sono talmente tanti, ma tanti che ci sta Veri, ognuno la pensa in un modo. Ci sta Enzo Bambolina. Io sono stato molto meno di noi. Io sono stato a Napoli ultimamente, sono stato a Forcella, avevo la casa lì e devo dire che Napoli, non so perché, ma sto dicendo una verità, sono andato con mia moglie Ciro e sono andato ovunque, abbiamo parlato dei TikToker e a Napoli non ne parlavano bene. No, le persone normali non parlavano bene dei TikToker perché dicevano che danno un tocco degradante alla città, e lo sto dicendo, la stessa cosa capita anche a Catania, che viene detta questa cosa, appunto per rispondere a Rocco Lanza, che si crea uno spaccato, no perché io vi reputo persone intelligenti, sì, hai ragione, ma ci sono alcune persone live, che sono proprio terra e sappiamo anche chi li fa, quindi inutile. Stop, quindi questo è quanto. Però a volte anche noi siamo scaduti, Rocco. La verità è questa, che siamo scaduti anche noi, quindi io se devo chiedere scusa a qualcuno dall'altra parte, magari qualcuno si è sentito toccato alla sensibilità, anche a noi è capitato di scadere, però vedi, poi tutto questo ha portato ad una trasmissione radiofonica e una televisiva. Adesso io volevo aprire una parentesi. Ha portato qualcosa di buono, Rosario, no? scusami, volevo chiederti una cosa. Tu prima hai detto che TikTok va avanti grazie al cuttiglio, come si dice. Ora, tu che sei un personaggio della TV, ok, le trasmissioni che vanno più forte oggi hanno tutti i TikToker, no, le anche nazionali, hanno tutti i TikToker. Non volevo dire queste, le trasmissioni che vanno più forte, prendiamo i canali nazionali, su Canale 5, quali sono? Allora, avanti un altro che usa i TikToker e mi piace la maniera come Paolo anche Bonolis li usa e lo dice e li prende pure. A Sanremo ci sono 2 TikToker per i fondelli. A Sanremo stanno portando 2 TikToker, l'ho saputo pure io soltanto per sfruttando l'immagine, ma si parla sempre che gli artisti, quando si finisce un qualcosa, oggi ne parlavamo con Rocco che è venuto in radio, e poi in maniera intelligente Rocco mi dice a me: Rosario, sappiamo che noi in questo momento siamo sfruttati, ma voi, riferendosi agli artisti, avete bisogno di noi. La mia risposta è sì, però rimanendo sempre Rosario, scusa, me lo mutate, Rosario, parla sempre lui. Noi avevamo anche Ciro Marra, Ciro, scusa, che era collegato. Dategli il microfono a Rosario, silenzia tutti, mo faccio silenziare lui. Ciro, io volevo chiederti, ritorno a te, volevo chiederti un attimino che novità mi dai dal punto di vista canto, così poi andiamo ad ascoltare un brano tuo. Allora, novità... Allora, in realtà stiamo lavorando. C'è qualcosa di nuovo? So che tu ogni volta realizzi l'album, giusto? Allora, tutti gli anni, solo che quest'anno è uscito a giugno, quindi eccolo qua, ce l'ho qua l'album. Sì. È giovanissimo ancora l'album, è uscito a giugno. Sì. Il titolo dell'album è Ci metto l'anima. Poi stiamo lavorando anche ad altre cose con la Zeus Record. Quindi però sono cose che ancora non puoi svelare. Va bene. Ciro, io ti aspetto in radio qualche pomeriggio, sai che qui sei a casa, te lo dico sempre, Bella Radio è casa tua, quindi quando vieni a Catania ti aspetto. Va benissimo. Va bene Ciro, noi ti salutiamo, andremo con un tuo brano e sicuramente ti torneremo ad invitare. Ciro, ti ringraziamo per essere stato presente. Grazie a voi e ci vediamo quando scendo a Catania. A casa, ciao Ciro, grazie, un bacio a Napoli. Ciao fratellino. Una compagna fermata, io che ti guardavo incantata, con una scusa mi avvicinava, l'emozione che si fermava, tu pensavi al solito scemo, che fermava tutti i guaglioni, ma mi sentiva tu, io che così più, era asciutta poca una storia, non ci crediva all'amore, ora quando con mi parlate, oggi mi stai dando ragione, mi va bene ma non mi dice,
non mi fai capire, si felice, ma volesse capire, l'amore dove sono io. Io vero non io vero, ma si innamora di me, perché da tutte ferma non sceglie sempre a te, mi conosceva prima e dopo guarda e mi facista innamorare. Io vero non io vero che si innamora di me, mi vanno passo pure stella scena da me, quando si nato tu non c'era, se lo sapeva già, ma prima o poi finirà sa. Tutte e due con stessa pensiero, ci fermiamo sempre a una scusa, ma tu non mi rai che non passa, pensi che voglio un'avventura, ma te voglio bene, tu giuro, tu mi fai impazzire, sì che la voglio. Prima da uno sciarà, guarda ma facista innamorare, e allora è proprio vera la si innamora di me, chi mi rubasse pure stella scena da me, quando si nato uno c'era se sapeva già, prima o poi tu mira ma simili. Un'anteprima del brano di Rocco Lanza che non appena uscirà, Rocco, lo possiamo dire, lo presenteremo qui. Senz'altro. Sarà il brano che presenteremo. Fefe, tra un pochino voglio sentire cantare anche te. Non fare gesti brutti, state zitti. Ciao Darwin ha fatto 3 milioni di ascolti con gli influencer. Quando fate 3 milioni di ascolti pure voi, sto zitto io. Io do ancora la buona serata a tutti coloro che ci stanno seguendo. Ragazzi, scaricate la nostra applicazione Bella Radio. Tra l'altro è arrivata una sorpresa per chi ieri era domenica, ieri mattina abbiamo fatto una live insieme a Rocco e insieme a Iole. Eravamo in live, ci ha contattato una pizzeria che aveva promesso che questa sera avrebbe fatto arrivare le pizze. Io ho sentito il citofono suonare, vediamo se ha mantenuto la promessa o meno. Rocco, ma cosa mi stai dicendo? Sento la porta. Solo in un programma di TikToker può succedere una cosa del genere, perché succedesse in televisione impegnata o radio, come la faccio io, mi licenziano in tronco. Complimenti, no? Guarda, ma complimenti. Guarda, fatelo, guarda che su Bella Radio arrivano. Aspetta, forse vuoi dire che mai nessuno ha mandato le pizze a te, invece stasera no, le pizze arrivano dietro le quinte quando si lavora seriamente, arrivano dietro. Allora, ragazzi, io non ci voglio credere, perché se così fosse potremmo finire e ne andiamo a mangiare. Dobbiamo vedere queste pizze a chi sono state inviate, a Rosario o a Rocco. Silenzio in aula, che vado a vedere. Mi porto anche TikTok per vedere se è successo questo. Sono curioso. Cose che possono succedere solo su TikTok. Sono curioso. Vado un attimino a vedere. Non ci credo, io non ci credo, mi dissocio. No, non ci posso credere. Il mio amico Enzo di Pizzeria Doc
No, per me finiva la trasmissione e gliela mangiare. Mi dissocio. Aspetta, fermo qua. Queste pizze per chi sono? Maria, io Aspetta, esco. adesso lo... Per tutti, ci sono per le portate tu per Rocco o per Rosario? Però Aspettate, senza Per microfono. Rocco. Il nostro amico, facciamogli posare le pizze lì. Vai, posale sul nostro pizzeria tavolo. Doc, Anche se Io non fai- ci credo. uno. Non ci credo. Eccole le Non ci pizze, adesso puoi venire, mi passate un microfono, non ce l'abbiamo Rocco per scusa, tu lunedì non sei chiuso? Ma dategli un microfono. No, è un TikToker, folle. TikToker, dategli il microfono, così si fa in televisione. Dategli il microfono. E allora, le abbiamo fatte proprio per te, Rocco. Perché noi chiaramente, però sotto... Una macchina se me la mangio solo, te lo prometto. Mamma mia, Via, ragazzi. Tu sei a cose, dieta. ma quale Veramente. dieta? Tu sei a Vabbè, dai, era un dieta. di mia. No. Cioè, ragazzi, ma vi rendete conto? A Allora, domani un a te pugno a in beccia, mascherina ti buttai. pinnuazzi, Scusate perché lo libero, Pizzeria Doc ha mantenuto la promessa nonostante il lunedì sera loro sono chiusi, lui è andato in pizzeria, ha aperto la pizzeria, ha fatto le pizze E ha usato, il TikToker per farsi pubblicità. Pizzeria Doc via Orto dei Limoni. Ha usato il Niente, non mi TikToker per interessa. farsi Grazie a pubblicità. tutti, Pizzeria Bravo. Doc, vi Orto Limoni, seguiteci anche su avanti. TikTok. Ovviamente lo dobbiamo dire, su Hai TikTok sentito, no? come lo Seguiteci troviamo? su TikTok. Pizzeria Bravo. Doc, Pizzeria Doc. Allora, ormai poi TikTok diventato a vedere come si dice. Io ho un'azienda pubblicitaria, rimango fedele all'azienda pubblicitaria mia. Noi adesso lo liberiamo, diciamo anche la... Scusami, Se voi su Bella cazzate, Radio Noi TikTok funziona. per come dicono, nalle pa, ma tutte bande. Io non Grazie. bravo. Solo su Grazie, TikTok. grazie. Ora sotto composti buono, Buona sotto serata, composti buono ti grazie. mangi una fetta di pizza, lo sai. Ciao. Grazie. Benvenuti nel mondo di Rocco Lanza. Yeah. Ma Ragazzi, sai c'è ma un sai chi è ciauro di Rosario? pizza. Scusatemi. Allora Rocco, glielo vuoi dire come abbiamo detto in live? Chi fai tu? Forza. Ricillo Rosario. Stiamo Chi una- fai? Ma Lippo. E non male. Scusate, quel fissa si sta Certo, cagando. Vedete che è Rosario. iniziato il centaiolo, non ce l'ho mese. guarda, Perché io ho Maria uno va un'etichetta stimando la discografica. cannola, di tutto Maria, di più. E di Io ho un'etichetta discografica e tu sei un artista. No, ma lascia stare, veramente. E tu? E lui s'allippa. È Io così. questa cosa non capisco. Scusatemi, tu sì, Ma ieri... ieri Minnini, Fefe. E Mangiamo facci sto qualcosa scaro, ora Ma sta se facendo vengo io scaro. no, perché non sogno una TikTok e non faccio i cuttighi. E non male. A tutti ci piacciono i dopo che cuttighi, io tutto a Ole. Sanremo, dopo che c'hai Guarda, ora ti dico, l'etichetta discografica, io non ora sogno ti dico una nulla. papalata e ti faccio bere il lunedì che arriva. Allora domani faccio cuttighi dimmi magari. la papalata. Un cuttiglio, signore, è una delle cose più forti che poi esiste. Io allora Estera, faccio cuttiglio. anche in TV, le trasmissioni, una delle trasmissioni che va fortissimo. E Che allora hai cosa caputo sono? niente la vita. Uomini- Questo per te. uomini e Cuttiglio. donne. Cuttiglio. Rosario, una Forum. Allora, dale, uomini e Rosario, donne, grazie cuttiglio. grazie mia, TikToker. Oggi ero salato. Picchi di pizza. E domani mi No, ruci. lunedì prossimo ti faccio a ruolo. Oh no, ma la sta richiesta. No, allora Mallippo magari io. Ciao Francesca, antica tradizione. Lunedì prossimo una guandiera, non ti dico assai, 50 cannoli, fai tu. Va bene, antica tradizione. Laboratorio pasticceria a San Paolo. Un bacio. No, ragazzi, non ce la Ma faccio. 50 No, invece io me ne vado da Cirincione e mi mangio un chilo di carne di chidda bella bella. No. Io ma Lippo. Perché sponsor? Scusami. Sì, va bene. Magari tutto io lo Antonio posso Ciuvaio assicurare. e mi rese 4 cacci Coca-Cola. E quindi Io rimango fedele In tutto questo all'azienda viene da pubblicitaria mangiare da seria Fefe, che ho 2.0. io. Punto. Vabbè. Fefe. E allora faccio cuttiglio. Non ci vai più a Sanremo a truccare. Ok. E vengo di Ma dire. perché pensate che io non sta lì stai pa' magari montando, lei. non stai montando steroidi 3 mesi, non so Scusate. come cacciarametta andare a state con i molone. Io magari. No, ragazzi, basta. Enzo, preparati. No, Mary, io sto per uscire dallo studio, ti No, avviso. tu fino perché- alle ore no, io mi sei, dissocio. Però Rimani No, mi dissocio. Avanti, È avanti, giusto, scusa Mary, è posso giusto cogliere la linea? Mi esprimere- dissocio, Rocco, mi È giusto dissocio. esprimere ognuno le proprie opinioni. Vai Rocco, Allora, dimmi. ecco qua, guarda, va bene papalata e già subito mi ha risposto. Pasticceria antica tradizione. Ok. Lunedì sarà fatto. Lunedì siamo a pasticcini. Posso io parlare con voi TikToker Grazie, di una cosa Francesca. seria? Avanti, vediamo chi fai arrivare tu. Avete finito voi TikToker, vi posso fare vedere la differenza, anzi su questa differenza vorrei che voi vi aggregaste. Vogliamo usare TikTok per sensibilizzare al non la violenza sulle donne, gentilmente? Ovvio. Gentilmente, vogliamo Ovvio. usare Questo i sì. social per combattere il bullismo, Questo sì. il cyberbullismo
cyberbullismo, capre ignoranti. Però c'è una che cosa, siete delle capre. L'ultima cosa è per io. Capre ignoranti. Volevo dire una cosa. State in silenzio. Ha risposto magari Enzo Rametta. Salutiamo il signor Enzo Rametta. Ma aspetta, stiamo facendo discussioni importanti. Ora Lidia non c'è stasera. Aspetta, io no, ma perché addumono? Aspettate, cosa parlavamo oggi? La situazione delle donne è una cosa che accomuna il mondo, non solo gli artisti, non solo i TikToker, il mondo è una cosa che accomuna tutti. Volevo dire due parole. Cosa vuol dire Rosario un altro spessore? Nunzia, io non l'ho capito, in live sto leggendo. Vogliamo dire una cosa, che alla fine il mondo degli artisti è molto unito al mondo dei TikToker, perché ognuno di noi è libero di esprimere quello che vuole. Però oggi, e pare un'assenza di Lidia, e avrei sperato molto che lei fosse qua, vogliamo ricordare anche che i TikToker sono persone che stanno andando in giro per i reparti oncologici degli ospedali. State formando delle associazioni dove portate in giro dei giocattoli per i bambini meno fortunati. A dicembre Lidia insieme a Salvo il Bona hanno preso questa iniziativa che a dicembre andremo nel reparto oncologico, se non sbaglio, del Policlinico di Catania, con la collaborazione della New Città di Catania di Antonio Sciuto, e c'è anche Francesco e Franco, Emily, la moglie, che ci aiuteranno ad entrare nel reparto questi giocattoli, perché non è facile. Lo vedi che alla fine ti spalleggio, no? Alla fine ti spalleggio. Bravi, questa è una cosa bellissima. E visto che abbiamo spezzato un attimo il discorso, io vorrei che Fefè quest'oggi presenti anche il suo brano qui su Bella Radio. Fefè, se sei d'accordo. Certo. Vai al centro. Ragazzi, la Queen sarà con noi lunedì prossimo, Lidia. La Queen sarà lunedì prossimo con noi. E adesso sì, lo diciamo, adesso lo spieghiamo. Lidia questa sera non è potuta essere qui per problemi personali, ma il prossimo lunedì sarà con noi. Era un problema alla quale non poteva mancare. Detto questo, Fefè, ricordiamo il titolo del tuo brano? Così come sei? Scusa, Mary, scusa. Dimmi, Rocco. Fefè, ma a cantare per forza, perché è mangiare, Fefè? Fino alle 22 non ti puoi muovere, Rocco. Fino alle 22 stai lì. Andiamo, Fefè. Mille donne ti riconoscerei, perché sei quella che mi dà di più. Non vivo se al mio fianco non ti ho più. Non hai difetti, sei come un cielo blu. Dentro i miei sogni ti avevo già da un po'. Tu non lasciarmi mai, mai, mai morirei. Baby, tu già lo sai che non potrei. Cancelli le ferite dentro me. Tu hai bisogno di me, io ho bisogno di te. Baby, mi piaci così come sei, perché i tuoi sguardi sono uguali ai miei. Non posso abbandonarti mai, mi metterei nei guai. Nella mia testa sei come un replay. Baby, sei il mio tormento, come il 23. La luna, il cielo e il mondo, io lo regalo a te. Non mi basta il tempo di una vita intera. Vorrei non finisse più sta magica sera. Tu non lasciarmi mai, mai, mai morirei. Baby, tu già lo sai che non potrei. Cancelli le ferite dentro me. Tu hai bisogno di me, io ho bisogno di te. Baby, mi piaci così come sei, perché i tuoi sguardi sono uguali ai miei. Non posso abbassare
bellissimo questo brano. Vieni qua, da quanto è uscito già, Pepe? Ma quasi da un annetto. Quindi mi raccomando, cercate, condividete, bella. Quando si parla d'amore a noi ci piace sempre. E mi raccomando, no alla violenza sulle donne. Bravo. Le donne vanno amate e rispettate. Bravissimo. Ditemi se abbiamo, prima di andare in chiusura con i ragazzi, Bravo. se abbiamo il tempo di fare l'ultimo collegamento, così poi gli ultimi 5-10 minuti andiamo con i nostri artisti TikToker. Direi di farlo adesso il collegamento, perché appunto, come vi avevamo annunciato, avremmo ogni puntata 2 artisti. Siamo stati a Napoli, adesso ritorniamo a Catania, perché il prossimo artista che si collegherà con noi è un altro artista giovane, anche lui proprio come Ciro. Il prossimo artista, anche lui è un artista molto giovane, un artista che comunque, a differenza di Ciro, forse lo vedo anche lui molto presente su TikTok, all'interno delle live insieme a Rocco, insieme a Lidia, e quindi astendiamo che lui apra la telecamera, perché ha risposto al telefono ma tiene la telecamera chiusa. Quindi, mio caro artista, apri la telecamera, altrimenti non posso. Ok, ce l'ha fatta. Sto parlando di un ospite, di un artista che comunque è stato anche qui insieme a noi. Da poco abbiamo fatto una puntata interamente dedicata a lui e alla sua musica. Vado a dare la buona serata ad Enzo Termini. Buonasera a tutti. Enzo, buonasera. Aspetta che non ti sentiamo, aspetta un attimo. Ci sei? Mi sentite? Sì, ciao Enzo, come stai innanzitutto? Tutto bene. Voi come state? Noi stiamo molto bene. Enzo, un artista che sta andando veramente molto bene con la sua musica, si fa conoscere, gira l'Italia, è presente in tantissimi eventi. Però Enzo, devo dire la verità, ultimamente ti vedo presente anche all'interno delle varie live insieme a Rocco, insieme a Lidia. Sì, è vero. Dimmi un attimino, cosa mi fanno entrare nelle live, mi fanno cotticchiare pure a me. Ecco, cosa ne pensi tu dei TikToker? Oggi stiamo facendo artisti contro TikToker. Tu sei un artista, sei un cantante, hai sempre cantato. Oggi sei anche un po' tu immerso all'interno del TikTok. Ma su TikTok ti ci devi mettere per forza, perché oggi, se vuoi andare avanti nel mondo dello spettacolo, prima di tutto devi metterti su TikTok. Cosa ne pensi? E io posso dire che anche grazie a Rocco e a Lide, che oggi non c'è, a tanti altri TikTok, a Giampiero, a Irene, ad Agata Di Bella, che saluto, mi hanno fatto entrare in questo mondo di TikTok e mi diverto pure io. Quindi, è anche un punto di divertimento, secondo me. Quindi è una cosa che a te ti piace. Tu non vedi questa cosa dei TikToker contro gli artisti? Se viene chiamato un artista in una serata, se viene chiamato un TikToker, a te piace? Ma guarda, secondo me, se vogliono un artista, a parte diciamo che lo pagano, se un artista vale 500 euro, vale 500 euro, se un artista vale 300 euro, vale 300 euro. Secondo me è in base al gusto delle persone. Quindi diciamo che Enzo piace TikTok, è d'accordo sul fatto che i TikToker vanno avanti creandosi il loro personaggio e quello che sono capaci di fare, e vanno avanti con TikTok. A me mi fanno divertire. Ecco, questo è il pensiero di Enzo. Quindi Enzo è d'accordo con Rocco, è d'accordo con Fefè. Rosario, invece tu continui a rimanere della tua idea. Io rimango della mia idea, perché credo Enzo che la maggior sbagliata. parte, no, non ne dico che Enzo sta dicendo una cosa sbagliata, mi dispiace perché molti giovani oggi preferiscono stare su TikTok che prendere un libro di grammatica in mano. Credo che la cosa principale, io che mi sono laureato al DAMS, la cosa principale sia avere una dialettica fluida e sapersi presentare al pubblico, non stare
stare su TikTok a sentire degli argomenti che poi alla fine non ti lasciano niente, perché se io sento... Tu la pensi così? No, io penso, Rocco, che se una persona mi metto nel TikTok e mi metto a scuotare a mangiare una tu uova. oggi in radio hai dimostrato, a parte che non sapete stare neanche in televisione, che siete col telefono in mano, uno, e in televisione non si sta col telefono in mano, uno, quindi già sbagliato. Oggi tu hai dimostrato di essere una persona culturalmente preparata. È sbagliato perché tu sto tavolino pappuggiato, culturalmente oggi hai visto che sei preparato. Mi dispiace che alcuni ragazzi, per puntare alla popolarità, quando ai miei tempi si prendeva un libro di grammatica, mi scoccia sentire un ragazzo che dice se avrei avuto, no, se avessi avuto. Ragazzi, andiamo di nuovo sui banchi di scuola, ragazzi, e poi su TikTok. Ragazzi, Rosario non ha il telefono in mano, ma Rosario no, Rosario non ha giro la telecamera. Rosario non ha il telefono in mano per altri motivi, perché in televisione si sta composti. Aspetta, Rosario, come sempre tu prendi parola e mi hai mutato Enzo. Enzo, io prima ti sei messo a parlare e mi hai mutato Enzo. Okay. Enzo, dimmi un attimino, stiamo preparando qualcosa di nuovo dopo l'uscita dell'ultimo brano? Ah, volevi rispondere? Vai, rispondi. No, volevo sapere, diciamo, ma Rosario, ma tu ci sei su TikTok? Sì, però fondamentalmente continua a farmi l'artista. Su TikTok, anche quando fa la trasmissione è collegato su TikTok. Sì, ovvio, sfrutto Beh, TikTok. Perché sai che funziona. Enzo, io sono su TikTok. Molto, no? Aspetta, perché se ci... Pure che hai riconosciuto prima sicuramente, per le tue dote sulla radio, non lo so che cosa tu hai fatto. Enzo, ti dico questo, che mi piace. Ma TikTok secondo me ti ha dato molta più visibilità. Enzo, sei un bel ragazzo, hai anche una bella voce. Secondo me, per tanti ragazzi che volete spaccare nel mondo dello spettacolo, state su TikTok, però abbiate rispetto per voi stessi, state su TikTok, però leggete un buon libro. Leggete e sviluppate la dialettica, perché questo è un consiglio che vi sto dando a mio modo, e a me l'hanno dato, quindi vi sto dando un misero consiglio di stare un po' con i libri in mano, leggere ed evolverci. Nessuno nasce imparato nella vita. E tu prendi a me, diciamo, io ho la quinta elementare. Quando io vado a fare un brano, diciamo, non me la chiedono la prima superiore, la laurea. Non c'entra, Enzo, non c'entra. E lo faccio quello che il discorso è che mi piace a me. Il discorso è che la persona vale più del personaggio, e con la dialettica sicuramente si riesce ad arrivare in punti dove il talento a volte non aiuta. Ma Nino D'Angelo, che stiamo parlando, diciamo, di un grande artista, non mi voglio paragonare io a Nino D'Angelo, no? Attenzione, mai. Ma Nino D'Angelo che cosa aveva? La quinta elementare, e vedi dov'è? Lo sa parlare molto bene. Io penso, chiudiamo questo discorso, perché c'è gente che è alla quinta elementare, non ho toccato, c'è Rocco alla terza media, oggi ha spaccato Alberto Buda, che è diplomato. Il saluto Alberto, ciao Alberto. Non è importante quello che è il diploma, la laurea, è importante ciò che si sa fare e come si va avanti. Enzo, questo voglio dire, capito? Non è che io mi sto litigando con Rosario. No, stiamo dando pensieri. È giusto esprimere, ho capito quello che volevi dire, non è importante un titolo di studio, ma quello che si sa fare e come si fa. Sono d'accordo con te, Enzo. Noi ti ringraziamo per questa piccola ospitata, ti aspettiamo. Rocco, volevi dirgli qualcosa? Ciao Enzuccio. Ciao Rocco. Ciao Enzo. Meriti, ciao, ciao Pepe. Non te lo scordare. Grazie, ciao, Rosario. Enzo. Ti mandiamo un bacio. Buonasera, grande, signora. E ti aspetto, ok? Ragazzi, nel rullo tutti, se un quando bacione. parlo io... Aspetta, salutiamo Enzo. Ok, vai. Quando parlo io dicono tutti parla sempre Rosario, offende quando parla Rosario. Nessuno che vede nei miei discorsi una costruzione. No, una io sì. Ok, ma io sono cresciuto sì, ma la a cultura, pane, ok, e frustate sui libri, perché ero costretto a studiare. Oggi arrivano i TikToker, fanno i numeri e la gente se ne frega, dice basta. No, anche oggi Rocco ha dimostrato in radio di essere preparato. Oggi Rocco a me mi ha sbalordito. Oh, ma Rocco può parlare. Oggi quando è venuto oggi Rocco quando è venuto in radio, io ho detto ma è Rocco, non è Rocco. Sta dicendo la verità che sogno un morto. Sono impazzito. Io ho visto Rocco preparato, abbiamo giocato con Alberto Buda, che saluto,
abbiamo giocato. Ciao, Alberto. E io ho avuto l'impressione di Rocco in live su TikTok in una maniera. Rocco, culturalmente parlando, abbiamo parlato di teatro, di spettacolo, di televisione, di cinema. Quindi no, non sei nascosto. Su TikTok state facendo bene ad essere personaggi, però poi siete imprenditori di locali. No, assolutamente. Allora, io vorrei, perché siamo quasi arrivati in chiusura, mi sono dedicata molto alla lettura di quello che è arrivato, di quello che pensano i nostri ascoltatori, tutti coloro che stanno scrivendo. Io ovviamente non mi esprimo, lascio parlare gli artisti versus TikToker, perché la puntata era proprio questo, far parlare gli artisti verso i TikToker. Vi ricordo che tutti i lunedì ci saranno ospiti diversi, Rocco e Lidia saranno presenti tutte le puntate. Ricordo ancora una volta che Lidia purtroppo oggi non è potuta essere presente per problemi personali, ma leggendo tutto quello che è arrivato devo dire che comunque c'è un discordio anche tra le parti, perché in tanti hanno scritto per fare TikTok, è vero, dicono la cultura è cultura, però c'è anche chi dice è anche vero che comunque ci sono tante persone che non hanno studiato, hanno un talento e lo mettono fuori in questo modo. Quindi diciamo che su di te si sono un po' lamentati, Rosario. No, si lamentano perché è normale, chi dice la verità viene perché sempre secondo te macchiato. non è un talento ir in TikTok o scuccare 5 pizze macche se Io penso 70 che euro. Io penso... Non è talento questo, ragazzi. E questo dobbiamo insegnare ai nostri figli a scroccare le pizze invece di andare a scuola, mettersi sui libri e studiare e sapere. Ma non stanno rubando, non stanno rubando. Oggi in Italia abbiamo un governo che ci bacchetta perché non abbiamo storiologia alle spalle. Voi dovete insegnare ai vostri figli chi era Berlinguer, voi dovete dire ai vostri figli come si è formata l'Italia. Dovete parlare di materie giuste. L'Italia la formiamo noi. Ma vai a Rocco. Alle pannone Rosario. Te lo dico bello è sbagliato. Mi esci che sei di stipendio. Che tu da stare 2 ore in radio, 2 ore da. Scusa, Rosario, hai ragione, però sai che ti dico? No, ma caputo niente la vita. No, io ho capito. Bravissima. No, io ho capito. Queste parole di Iole arriverei al dunque. Voglio anche ricordare che Iole è una truccatrice straordinaria, è lei che oggi si è accurato il mio trucco. Cercatela su TikTok. Scusa una cosa, tu lo sai che la mia canzone me l'hanno finanziata? Addirittura. Per farla, sì. Mi vogliono finanziare i video, mi vogliono finanziare un progetto, la Metta vuole finanziare un progetto fra 3 mesi. Rocco, tu lo sai che è meglio che non parlo? Rosario, ma fare all'impaturi come No, guarda, devo dire che mi hanno insegnato ad essere umile, perché io sono una persona umile anche se non ci credete, e scambiate la mia e il mio modo di essere sempre sicuro di me stesso con l'arroganza. Continuate a fare TikTok, ma una volta ogni tanto, mentre fate TikTok, ricordatevi, e come state facendo, di lanciare messaggi giusti, perché se è vero che un social può creare discussioni, un social può creare anche aggregazioni. Infatti il social ha creato lavoro, io sto lavorando con TikTok, sto lavorando. Allora c'è da dire anche una cosa, Rosario. E stai mangiando? Ascolta, quello è proprio in primis. questa la vorrei dire. Allora io sono su TikTok grazie ad Agata Di Bella, perché non volevo aprire su TikTok, però ti dico una cosa. Io trucco a Sanremo, The Voice, ho fatto un sacco di programmi, abbiamo un'etichetta discografica di grandi persone napoletane. Quando io mi vado a fare un video con Tiziano Ferro e Rossella Mazzotti, a me mi arriva a 50. Se io mi faccio un video con Rocco Lanza, mi arriva a 10k. Tu vuoi vedere che fuori c'è su Cristiana che devono fare la fotografia con mia? Dopo lo vedi. Cioè è una cosa assurda, però è buono fare la fotografia. Ci vediamo fuori. Perché un pubblico. Guarda, facciamo una cosa. Prossimamente, quando potremmo portare sullo stesso palco quello che dico io. Rosario, è come oggi. Sono stato ospite nella tua trasmissione. Tutti quanti. Mai avevo visto una puntata così bella nella radio di Rosario. Io vi ringrazio. Nella trasmissione. Io vi ringrazio, ma sicuramente c'è un perché, ragazzi. Vabbè, ma non è solo questo. Forse perché oggi tu sei stato ospite in quella trasmissione ha fatto numeri che non ha mai fatto. Vero, assolutamente. E io volevo dire questo. Anzi, ho fatto una cosa qui davanti a tutti in studio. Lunedì, mercoledì e venerdì, ospite fisso da te, Rosario Di Stefano. Sì, sono felice di questa cosa, Rocco, ma non dimenticate una cosa importante, che non tutti i numeri che sono là sono per dirvi bravi.
Poi io ho le scamotaggi. Ma è e ovvio. il scamotaggio si chiama TikTok, TikTok. Lo so, però non culliamoci su questo, ragazzi, non culliamoci con Domani i polli, Alberto Buda, i polli. Allora, domani si mangia. Io direi, ragazzi, mettetevi in piedi perché purtroppo il tempo è esaurito. Mary, volevo dire un'ultima cosa. Vai. Volevo salutare alle mie figlie, a Santa, Certo. a Francesca e alla mia piccola Rosa che oggi ha fatto 7 anni e anche alla mia nipotina che è venuta alla luce che si chiama Vittoria, perché è stata veramente una vittoria. Noi la salutiamo. Bella, Rocco! Questa è stata una cosa bellissima. Noi così andiamo a chiudere la prima parte. Sono tutti con i la telefoni prima in mano, puntata. tranne io. Vabbè, giusto? aspetta che lo metto io. Prima di andare in chiusura, io volevo ringraziare tutti gli sponsor che hanno creduto in questo progetto. Noi vi ringraziamo. Vi diciamo che adesso li andrete a vedere di nuovo in chiusura. Cirincione, Rametta, Luxury Drink. E poi andiamo a chiudere con l'ultimo sponsor che... Come? I Bar Termini. Tra l'altro, se volete entrare a far parte dei nostri sponsor, potete contattare Salvo Scibilia, Iole, potete contattare noi, potete contattare Rocco, potete entrare a far parte di questo bellissimo progetto. Io voglio ringraziare Rosario Di Stefano. Grazie a tutti. Grazie. Iole. Grazie. Rocco, ci vediamo il Grazie prossimo a tutti, lunedì. certamente. FF. Grazie a tutti. E voglio ricordare che colei che ha curato la mia immagine è stata proprio Iole, è stata lei che mi ha truccata, è stata lei che si è presa cura della mia immagine. Cercatela su TikTok perché lei è un'artista di mani, soprattutto realizza opere d'arte. È stata anche quest'anno sarà presente a Sanremo, quindi seguitela. Ringrazio il nostro produttore Salvo Scibilia. La prima puntata di Acumacchia. Scusami, salutiamo Lidia. Ciao Lidia, ciao Dario, ciao Lidia e Dario, un bacio. La prima puntata di Acumacca si conclude così. Rocco, diamo appuntamento al prossimo lunedì. Lidia, diamo appuntamento al prossimo lunedì. No, volevo fare entrare a mio marito, lo fai entrare per favore. Lui è sempre stato una persona molto timida. Va bene, noi adesso andiamo a mangiare la pizza. Vi ricordo la replica mercoledì sera alle ore 21 e da domani la puntata la potrete vedere sul canale YouTube di Bella Radio. Cercate Bella TV, ci sarà la playlist intitolata Acumacca. Grazie a tutti, a lunedì prossimo. Ciao. Bella.